Ode a te, cula liquida dei sognatori, musa di pittori e narratori, terra promessa pei gabbiani e pei pescatori. Ode a te, specchio silente di ribelli e di pionieri, caronte pei gommoni di stranieri, turbato è il tuo frenetico pulsare dalle scorie della centrale nucleare. Ode alle risa, spumeggianti dei bagnanti, ode a solletico che grecane e maestrale saggiano sull'innocenza dell'ombra. Mute e sorde sono le coscienze dei impavidi timonieri notturni. Ode a te, mare nostro, ode al tuo improvvisare di pentagramma di coro a più voci, Cassa di risonanza di nini e veloci, strada maestra della speranza, monito vibrante a evitare la mattanza.